La prigione libera. Non sono solo, mi circonda la musica e l'esuberanza della vita. Il mio corpo è assente, mi ha abbandonato e io, inaspettatamente, apprezzo la vita e tutte le sue più piccole particolarità. Dalla finestra intravedo una farfalla gialla e briosa. I suoi scatti irregolari e la sua grazia mi rendono felice per quella breve ma intensa esistenza in questo mondo ricco di colori. Solo, privo della musica e di presenze, gradisco il canto allegro di uno stormo di uccelli adagiati e felici sopra un ramo e il mio cuore si rasserena. Perché la vita è anche musica spensierata e gioiosa. Non sono solo, mi circonda la musica e l'esuberanza della vita. Una carezza e una parola buona rallegrano il mio cuore e non mi sento abbandonato, ma il mio sogno ricorrente è quello di volare, visitare colline e poi montagne elevatissime, maestose foreste dagli impensati colori, alleggiare sopra infiniti oceani, incrociando i bianchi gabbiani, padroni dei cieli e dei mari. Lasciami andare, amore mio. Camminerò vicino a te e per sempre, lontano da questa gabbia. Non sono solo. È arrivato finalmente il giorno in cui le fredde sbarre della prigione si sono aperte. Esse mi hanno permesso di intravedere il miracolo della vita e io ora sono libero di volare tra il dolce suono della musica e l'infinità dei colori.